Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Continuiamo la nostra scalata al milione. Allora, vediamo di toccare questi 1600, magari non oggi. Giochiamo a 5 minuti più 5. Mi avete detto tutti che vi piacciono un po' più le partite più ragionate, in modo tale che si possono capire anche i vari piani di gioco. Quindi andiamo subito a giocarcela. Siamo con i bianchi e andiamo della nostra mitica D4. Non posso fare freccine. Ah, ecco, contro la Benoni del Kaiser non spingo mai D5, ma gioco sempre cavallo F3 con premove sul... Esatto, gioco sempre questa. Più che altro perché non conosco molto bene cioè mi dà fastidio e non so bene mai come si gioca col bianco. E quindi... Vaffanbagno. Ok, penso che debba ritirare il cavallo qui. A meno che non si faccia una roba tipo difesa siciliana in cui metto il cavallo qui. Però dopo che lui gioca D6, poi devo mettere il cavallo in A3. No, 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 grazie, non mi piace, non mi piace. Il cavallo in B3 è utile per niente, però se faccio un arrocco lungo potrebbe essere interessante. Allora, facciamo così. Ti faccio tornare in F3. Se cavallo C3 in realtà me lo potevo risparmiare, non mi è piaciuta come niente per mossa, per niente proprio, ma proprio per niente. Adesso temo un alfiere qui tra l'altro. Ok, allora adesso diventa una sorta di partita dei 4 cavalli, bene. Adesso devo difendere bene questo punto. E in caso di alfiere qui... Caso alfiere qui, esatto, meno male che non l'ha giocata, non saprei cosa avrei potuto rispondere. Ok, una partita simmetrica dove praticamente sembra che il nero abbia un tempo in più, ottimo. Ottimo, devo dire che sto ritrovando in un'ottima situazione. Beh, se arrocchizzi me la arrocchizzo anch'io. Arrocchizza. H6, una mossa eccessivamente prudente da parte tua. Do you know? Dunque io arrocco. Potresti arroccare. D6 per sviluppare l'altro alfiere che mi vuoi andare qui. H3 credo sia abbastanza obbligata. E adesso ci vuole un piano di gioco e ti giuro che non so cosa fare. Vabbè, mettiamo la torre intanto in E1. Però non so che cacchio fare. Non vedo cose particolari contro Colial. Caro Colial, non vedo questo alfiere, dove lo faccio uscire? Questo alfiere dove lo faccio uscire, ma soprattutto quando lo farò uscire. Ok, A6, vuoi giocare B5? Il mio alfiere mi indietreggia tranquillamente. Posso giocare anche un A3 per far indietreggiare il mio alfiere in A2 quando sarà il momento. Esatto, e il momento è arrivato subito. Adesso bisogna capire, ma devo manovrare sicuramente prima o poi questo cavallo perché mi piacerebbe spingere il pedone in C, che adesso ovviamente è bloccato. Alfiere qui per cambiare. A questo punto qui la casa di 4 è in mano del nero, ragazzi. La casa di 4 è in mano al nero e questo è un serio problema. Anche perché la casa di 4 è nella mia metà scacchiera, quindi la dovrei controllare bene, ma in realtà non la sto controllando più. Subito attaccone qui, vediamo se ci sono altre soluzioni per non tornare subito con la torre. Alfiere ovviamente no. Cavallo qui non funziona. Donna in E2. Cavallo qui. E a seguito io posso catturare, tu catturi, mi minacci l'impedonatura e con questo cavallo posso poi andare qua. Aggiudicata, donna E2. Donna E2 è la mossa aggiudicata, corretta.
Sono in mancanza di idee e di spada. La cosa più brutta negli scacchi, ragazzi, è essere in mancanza di idee. Quando c'è una posizione così, vorrei solo, per cortesia, gentilmente, sviluppare questo alfiere. Gentilmente, non è che ti chiedo, in modo tale che poi porto l'altra torre su colonna D e si fa un po' pressione su questo pawn che è un po' debole. Quindi, quindi sì, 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 faremo così. Faremo così. Faremo una roba di questo tipo. Mentre una roba di questo... No, niente. Giustamente alfiere B7 per sviluppare tutto. E ora posso giocare la mia alfieretto. Gioco la mia alfieretto, come detto. A seguito di cattura, catturo di donna e a seguito di cavallo qui catturo e cambiamo un po' di cose. Ok, ok, ci va bene. Ci va bene, faccio già un pre-move di torre, potrei fare. Vabbè, dai, c'è tutto il tempo, tanto c'è anche l'incremento. E adesso niente, il mio obiettivo ora è fare pressione su questo pedone. Non so come, perché i cavalli devono fare i numeri da circo per arrivarci. Le torri da lontano, mi manca l'alfiere camposcuro. La posizione penso che sia abbastanza pari. Ok, cavallo qui. Cavallo qui. Cavallo qui, mi minacci questo punto. Mi minacci questo punto. Mi minacci questo punto e io devo difenderlo. Donna qui. Donna qui penso che sia abbastanza corretta. Donna qui. Ok. Che pirla, donna qui c'è questa. Perché? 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 Perché non è che ci voleva un genio per vederla. Perché questa mossa, Christian? Perché? Vabbè, dai. C'è un pedone centrale sorretto, guardiamolo così. Non guardiamo questa manovra di cavallo che non esiste e il nostro avversario non la farà. Non la farà perché è molto bravo e intelligente. Ok, bravissimo, visto che non l'ha fatta. Che t'avevo detto io? E adesso si attacca. Re qui, torre qui e si minaccia cattura su H6. Almeno si inizia a intravedere qualche piano attivo. Se lui fa così, questa finisce di esserci. Questa finisce di esserci. Chissà che cosa farà il mio avversario. Che mossa del Kaiser. Perché ho messo donna? D'altronde non è che c'erano troppe possibilità. Ok, metti il cavallo qui, sicuro, al 2000% proprio. Ok. E adesso troverò il modo di giocare alfiere qui. Tu cambi, io metto il cavallo, ti cambio il mio cavallo col tuo, tu mi cambi col mio. Facciamo una serie di cose interessanti ora. Intanto ho la casa di 5 che male non fa. E adesso che hai tolto l'alfiere posso subito venire con questo cavallo. Non puoi fregartene perché c'hai sotto la donna, quindi questa è la mossa corretta. Su cavallo per posso catturare sia di donna minacciando F7. Se catturo di donna tu c'hai questa, quindi devo catturare d'alfiere, minaccio la torre, ok, che controlla la settima traversa. Vediamo se posso fare qualche sacrifice. Tac, tac, tac. Non mi sembra male, eh. E sto re qui però è un po' un casino. Sacrifice, tac, tac, tac e re in H7. E poi? Poi niente, perché la donna non c'ha diagonali. Raddoppio di torri. È la soluzione migliore in questo caso. Attacchiamo cattivi su G7
E boh, tanto la posizione di questo alfiere mi piace parecchio. Questa forse mi romperebbe un po' le scatole, però a questo punto potrei subito giocare questa. Perché, scusa, perché non l'ho giocata subito? Perché non l'ho giocata subito questa? Boh. E cos'è che ha giocato lui alla fine? Ha giocato sta mossa qui. Vabbè, io la faccio subito, no? Donna qui. Perché non l'ho giocata subito? Ho detto anche 10 minuti fa. Ok, donna H6. Ok. Penso che sia abbastanza irrecuperabile la situazione. Lui deve spingere probabilmente F5 per tenere. Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. Ah no, F5, F, il pedone F non lo può neanche muovere perché è inchiodato. Adesso c'è il matto qui. Sì. Mamma mia, ragazzi, che partita del Kaiser, veramente giocata male, male. Voce il verbo giocare male una partita, ce ne facciamo un'altra, vediamo se questa saremo più fortunati ad avere un gioco migliore. Vediamo un po', ci sarà qualcuno che vorrà giocare a 5 minuti più 5. Vai, sempre coi bianchi, ottimo. Ottimo, bravo, bravo il computer quando fa questi sorteggi così, mi piace parecchio, onestamente. Ok, andiamo di sistema colle, premove sul cavallo. Ok, adesso vado di alfiere D3, normale amministrazione. Ecco, questo alfiere, guarda no, esco fuori dal colle e gioco C4. Perché questo alfiere qui deve imparare a fare il bravo. Deve imparare a fare il bravo quando la situazione lo richiede. Ok. E adesso potrei anche spingere E4 onestamente. E4 cattura qui. Penso proprio che vada bene una mossa di questo tipo. Cattura di orso. Catturo... se catturo di torre c'è alfiere qui. Cattura di torre è interessante. C'è... Questa non la può giocare. Cattura di torre mi ispira particolarmente. Penso che la farò. Penso che la farò. Cattura di torre c'è semplicemente cavallo F6. Rettifico, non la farò. Non la farò. Ma così proprio mi inviti a nozze. Così mi fai uscire la donna. Esco con la donna e siamo a posto. Non avevo visto che c'era questo sotto. Era meglio vederlo. D5, cattura. Cattura, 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 cattura. Torre qui. Va bene. Andata. Andata. Az. Vabbè dai, questo pedone isolato durerà molto poco. E anche il tuo alfiere in E7. Anche il tuo alfiere in E7. E niente. Attacco qui. E allora, alfiere in F4 sta particolarmente bene. Oppure in F4, sì. Penso ci siano cose particolarmente compromettenti per la mia situazione.
questo momento. Sì, potevo catturare lì ma non me ne fregava niente. Adesso è più forte questa, con entrata di torre in settima. Questa è più potente. Questa è più potente. Adesso mi attacchi qui, però io posso attaccarti qui e vinco una torre. Cioè vinco un pezzo. Ottimo, ottimo, ottimo. Che posizione da sogno. Bella ragazzi, bella. Ok. Direi che il fatto ci è stato molto d'aiuto oggi. Abbiamo vinto 2 partite di fila, tranquille, con semplici colpi tattici. Non sfidiamo oltre la sorte, lasciamo così, visto che sono ancora abbastanza lucido dopo 2 partite, quindi va bene. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao! E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!